Noi siamo qua, scelta. No, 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 scelta. Salute la vecchetta qua, tonica. Sì, adesso arriva, arriva. Aspetta un minuto e arriva Sopruga. Ciao! Arrivamo l'altra volta con il Jeep, con l'auto. Con l'auto eravamo. Si, si, con l'auto. Veloci con l'auto bianco, come si dice bianco? Due a due volte che eravamo passati. Si, adesso per un minuto arriva anche Antonella. Sopruga, sopruga. Guarda che bello. Guarda che cosa vuoi fare. Siamo arrivati a scopare. E' un'altra volta. E' un'altra volta. Fantasica. E' un regalino. Allora, guarda, da Milano. Da Roma. Da Milano? Da Roma. No, da Milano. Udine. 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 Roma. Italia. Roma. Italia. Papa. Pope. Io non capisco una parola. Adesso, adesso arrivo. Niente croato. Ma vive da sola qui? Si. Brava. Bello. Tutto perfetto, guarda. Dio, buon che ordine. Tutto bello. Di lì, il bellotto perfetto. Toma, guarda dopo. Tu fai. Tu fai. Tu fai. Tu fai. Roca. Noi. Tu che succede è due? E' il suonario. Sì, lo seguo. Li punti. Te and fai up! Armato! Tiena. Termina. reflected. Priscilano vert cogito. Ma è questo. Esosp scootercercitale, Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.